una sera si è stato ronato non so, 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 non so. Ma ci sarà? No, non so, proviamo. Signora no ma c'è il resto anima ok riprogramo solo questa mano un'attima voce, le voce di Napoli ok riprogramo un attimo ciao Dimitri ciao Dimitri stai facendo un po' in benzina e tu sinica, non stai passando le cose amore, copri me l'urdo, ma sarai per me oi vita, oi vita mia maestro beneditere avevo una voce un po' basso bravo Ubi bravo Ubi si mangia i digitales grande Cici a te ne lo guardate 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 ma guardate a me mamma rocarlo sei cassato il schieno sei cassato ma cissi